Tutti i chitarristi almeno una volta hanno pensato questo: voglio la chitarra elettrica perfetta per me. A volte mi viene fatta la domanda: ma qual è la chitarra elettrica migliore? Il primo pensiero per istinto porta a pensare a modelli prestigiosi e costosi come Gibson, Fender, PRS, alimentando l'idea che il prezzo sia sinonimo di qualità e superiorità. Ma è davvero così? È questa la regola numero 1 per considerare una chitarra la migliore, quella perfetta? In questo video vi dico come la penso. Il costo sicuramente giustifica certe caratteristiche dello strumento, ma non sempre è pari a dire che quello strumento è lo strumento perfetto, lo strumento ideale per noi. Questo pensiero della chitarra ideale, della chitarra perfetta, sicuramente è un pensiero che tutti i chitarristi almeno una volta hanno avuto nella loro vita. E se anche voi avete pensato questo, scrivetemelo qui sotto nei commenti. Dopo aver suonato e registrato in questi anni tante chitarre di diverso tipo e fascia di prezzo, posso affermare che la mia risposta è no, non esiste la chitarra migliore in assoluto. La verità è che la chitarra cosiddetta perfetta, la chitarra ideale, è quella che si adatta meglio ad uno specifico scopo. La scelta dipende da tante esigenze, dallo stile, dalle preferenze personali. Un chitarrista blues potrebbe trovare la sua chitarra ideale in una Fender Stratocaster. Chi ama il rock potrebbe preferire una Gibson Les Paul. Però ci sono anche degli aspetti cosiddetti oggettivi che secondo me sono la base della valutazione dello strumento. Primo punto, la comodità dello strumento, quindi il tipo di manico, il peso dello strumento, la forma del corpo, sono tutte caratteristiche che ci permettono di suonare bene. Secondo punto, la sonorità. E in questo caso non mi riferisco al tipo di pick-up che monta la chitarra o al suo timbro, ma mi riferisco alla possibilità dello strumento di suonare bene, quindi di essere intonato e che ci permette di poter suonare tutto quello che vogliamo. Terzo punto, non meno importante, la convenienza, quindi uno strumento che abbia un buon rapporto tra le caratteristiche tecniche e il costo. Dobbiamo tenere presente anche che non sempre la chitarra costosa è sinonimo di qualità superiore. Vogliamo fare un esempio? Se tocchiamo il mondo della Gibson, molti di voi capiranno cosa voglio dire. Ci sono Gibson costosissime che riscontrano difetti di costruzione e altri tipi di problemi. Nel corso degli anni ho avuto la possibilità di recensire vari strumenti e ho potuto verificare che esistono strumenti di fascia media ed economica che offrono ottime prestazioni. Io credo che la ricerca della chitarra perfetta, della chitarra ideale, è un percorso personale che cambia nel tempo. Una cosa è sicura: è importante trovare uno strumento che sia comodo da suonare, che abbia una bella sonorità, ma soprattutto che ci ispiri a suonare e ci faccia divertire. In questo video voglio parlarvi della mia recente esperienza con una chitarra che al momento per me è quella ideale, e vi spiego anche perché. Questa chitarra si chiama Enya Nova Go Sonic e chi segue il canale l'ha già vista in un video recensione che ho fatto qualche settimana fa. Se non l'avete visto, vi invito a guardarlo, vi lascio il link qui sotto in descrizione. Bene, questa chitarra mi ha veramente conquistato, tanto da preferirla in molti casi ad altre mie chitarre, anche più costose. E vi dico perché. Questa chitarra è unica nel suo genere, infatti non ha bisogno di amplificatore o di effetti esterni per funzionare, per avere un suono elettrico. Nel suo corpo abbiamo uno speaker da 10 watt e ha degli effetti interni come distorsione, riverbero, delay. Inoltre ha delle funzioni molto utili come il Bluetooth per la riproduzione con il telefono e può diventare anche un'interfaccia audio. Perché preferisco questa chitarra? Per prima cosa perché è veramente comoda, è in fibra di carbonio ed è leggerissima, ha un manico ed ha una forma che la rendono molto comoda e poi è costruita molto bene, senza nessun difetto, tutto curato nel dettaglio, anche ad esempio la presenza dello zero fret. A parte questo colore, però ci sono anche altri colori, bianco, nero. La possiamo considerare un camaleonte perché ha veramente varie possibilità di utilizzo. La possiamo utilizzare come un classico strumento collegando il jack, ma la possiamo utilizzare in completa autonomia. Accendendo questo bottone, la chitarra utilizzerà esclusivamente lo speaker interno e i suoi effetti.
l'altro con il telefono e con l'app, che è veramente fatta bene, possiamo riprodurre le basi qui sullo speaker o modificare e personalizzare i preset di fabbrica. Forse alcuni di voi potrebbero pensare ma è una chitarra economica, è una chitarra per divertirsi, per principianti. Sinceramente io penso che questo strumento può ricoprire molte più esigenze di un chitarrista. Può andare sicuramente bene per chi inizia a suonare perché è molto comoda e pratica, ma può essere usata tranquillamente da un musicista più esperto e più esigente. La puoi suonare ovunque, in qualsiasi contesto, in casa, all'aperto, con le cuffie per non disturbare. Live la possiamo utilizzare senza portarci dietro effettistica aggiuntiva, o alle prove possiamo usare direttamente gli effetti interni. Infatti, collegando il jack all'impianto e accendendo lo strumento, utilizzeremo quindi i suoni interni già con gli effetti e possiamo utilizzare questi 4 preset che in molte occasioni sono sufficienti per avere suono clean, crunch, distorto e lead. Per dimostrarvi la validità delle sue sonorità vi faccio sentire una demo in cui ho utilizzato esclusivamente i suoni interni della Enya. Io la sto trovando veramente pratica, già pronta all'uso. Quando ho bisogno di studiare, ad esempio, e ho necessità di un suono elettrico, non ho bisogno di accendere nulla, nessuna strumentazione, prendo la chitarra, accendo la Enya e suono. Anche a lezione con i miei allievi la trovo comodissima, non ho bisogno di amplificatori per far ascoltare le parti o per far partire le basi. Quindi io credo che la chitarra migliore è quella che permette di esprimersi al meglio e in qualsiasi contesto. Ora non dico che una Fender, una Gibson costosa non vale niente o è inferiore a una chitarra economica come questa, ma semplicemente che per certe esigenze non è la scelta migliore. Questa è la mia esperienza con la Enya che ho voluto condividere in questo video. Magari questa riflessione può essere di aiuto a chi sta cercando la chitarra ideale. Aspetto i vostri commenti, lasciatemi un bel commento qui sotto al video, fatemi sapere cosa ne pensate. Se poi siete interessati a questo strumento vi lascio i link in descrizione. Come sempre vi ricordo di iscrivervi al canale se non siete ancora iscritti e se poi volete sostenere attivamente il mio canale potete farlo qui come abbonati al canale o sulla mia pagina Patreon dove ci sono ulteriori contenuti. Io vi ringrazio per aver visto questo video fino alla fine, vi saluto e noi ci vediamo nel prossimo video. Ciao!